Mari e sono ospite per la settima volta, credo, di Ischia. Amo scrivere da che ero piccola e ho coniato per me questa sorta di definizione, un'anima a tre voci, perché in realtà scrivo in lingua, ma spessissimo nel dialetto della mia città e anche in inglese. Scrivo poesie, scrivo racconti, scrivo di teatro, scrivo di tutto perché la scrittura credo che sia nata insieme con me e credo che sia uno strumento di comunicazione importantissimo. Dopo la prima volta, fra le altre cose, mi sforzo di promuovere anche la cultura. Da più di 17 anni organizzo un premio letterario che è intitolato Creatività itinerante, che ha la particolarità di svolgersi ogni anno in un villaggio turistico diverso e vede la partecipazione di autori da tutta Italia veramente. Da qualche anno porto avanti un'attività di volontariato editoriale, pubblico antologie a scopo benefico attraverso le quali siamo riusciti a realizzare importantissimi progetti in Haiti, in Bangladesh e in Nepal. Più di 28.000 euro sono stati donati attraverso queste antologie autofinanziate e autopromosse dagli stessi autori. Dopo la mia prima visita a Ischia, veramente rapita da questo paesaggio stupendo, ho voluto mettere su carta le mie emozioni e ho scritto una poesia intitolata Ischia Bella, che è stata pubblicata in una delle antologie curate da Bruno Mancini per il premio internazionale 8 milioni. All'epoca mi classificai anche terza in questo importante premio. Adesso voglio condividerla con voi. Ischia Bella. Dai ricordi sfocati di me bambina, il richiamo del tuo vulcanico benessere mi ha riportato a te, nella quiete del tuo e mio autunno. E t'ho riscoperta, altera e luminosa, diamante incastonato nell'azzurro. Solitaria pellegrina, ho percorso i luoghi battuti e gli angoli più nascosti, gli occhi colmi della tua grazia, il cuore arricchito d'emozioni. Ho assorbito l'atmosfera affatata del castello, lambito dalle onde tempestose, e la magia di Sant'Angelo assopita a cingere la distesa fumante dei maronti. Lo sguardo volto all'infinito, rapita dall'arancia bagliante del tramonto soccorritore, e ho ammirato l'opera del tempo nella roccia amena sorgente dalle acque. Gli aromi, i suoni, i colori ho respirato assorta. Il verde metallico delle viti su declivi e pomei e il profumo dell'agame selvaggia abbarbicata al dirupo scosceso. Il mistero cristallino del mare confuso all'orizzonte con il cielo e il canto antico della tua gente, solare e laboriosa. Nei quotidiani affanni della vita, visioni mi doni d'armonia e il desiderio vivo di tornare, Ischia Bella, paradiso incantato del Tirreno. E infatti...